Il ricordo più bello che ho di mia madre è di un giorno che mi portò alla fiera. Mi ricordo che mi venne a prendere a scuola e mi disse che avevamo un impegno di famiglia inderogabile, solo lei e io. E così ce ne andammo. Mi ricordo che diamo da mangiare a delle caprette e lei si mise a ridere quando le leccarono la mano. Poi mi persi nella casa degli specchi e scoppiai a piangere. Allora mi comprò dei palloncini e sulla cima della ruota panoramica mi disse di lasciarli andare. E li lasciai. Allora lei mi disse: vedi Kate, solo perché non li vedi più non significa che non siano ancora lì. Ricordo ancora il suo abbraccio. Quella sera poi siamo tornati a casa e lei ci preparò gli spaghetti. Però ci sorprese, perché non lo faceva da mesi. Poi ci chiese se volevamo del gelato e allora prese le chiavi e uscì a comprarlo. E guidò fino a qui, fino a questo ponte. Lasciò la macchina in mezzo alla carreggiata, scavalcò la ringhiera e si lasciò andare. E mio padre nel necrologio scrisse che era morta per una malattia. Lo vedi? Io non posso prendermi il lusso di incazzarmi con mia madre per delle piccole stronzate. Io ho solo mio padre e non lo so tu cosa abbia fatto per rovinare la felicità che ha trovato con tua madre. Ma sono furiosa con te. Non solo tu hai problemi.